È un dato di fatto. Tutte le problematiche a livello dell'utero, tutte sono derivate da una cattiva gestione emozionale, da un ristagno energetico. L'energia non riesce più a fluire, si creano dei blocchi, questi blocchi poi portano a malattie che possono essere l'ovaio policistico, l'endometriosi, miomi, fibromi. Grazie alla mia esperienza con le donne ho visto proprio che utilizzare delle pratiche mirate specifiche attraverso anche l'utilizzo di erbe e medicina e iniziare a gestire la propria mente e le proprie emozioni, tutta una serie di disequilibri che si sono creati spariscono. Io l'ho detto. Quindi è tutta una questione di costanza, impegno e di consapevolezza di come viviamo la vita di tutti i giorni. La vita è godimento, non è sofferenza. Lo ripeterò all'infinito.